C'è il cadavere che continua a vagare Guarda, basta Lanciò di sotto questo Ma solo io vedo il cadavere che continua È sparito È tornato di là Aspetta che lancio di sotto roba Sto facendo Perché? Faccio traslo Vediamo se riesco a beccarmelo in testa No, no, non c'era nient'altro Peccato No, che palle Eh, ho lanciato due o tre esplosivi Non te li sei veramente accorti Sì, è perché ero dall'altra parte Vedo il cadavere che vagava Guarda, altro Guarda, un... Un ali crocifisso Anch'io ho visto un ali crocifisso Gesù sei tu? Gesù, Gesù Non c'è più Gesù non c'è più Oddio che laggata Ah, eh Eh Ho 20 di vita E io ho trovato una tuta anti proiette E un campo E io vado da questo Io ho 20 di vita Io ho 173 di vita Laggo come un pazzo, sai? A quanto FPS stai andando? Ma fossero gli FPS i problemi Quelli ne sono probabilmente intorno ai 300 È proprio internet che sta dicendo Ehi, ciao, ho voglia di suicidarmi C'è il mio modo Probabilmente se vado di là Trovo un bigliettino Aspetta, ma sei andato qua sotto in acqua? Trovo un bigliettino con scritto Kermit Suicide Ma che cazzo è sta roba? Non so, cosa hai trovato? Uno strano pesce Ah, il pesce Sei grande Quello là ti attacca Oh, notato Ho fatto venire un infarto sto pesce Sto pesce cagna Sto esplorando in giro Per vedere se trovo Oh, ho trovato un segreto Io potrei uscire in una... Eh? Ho trovato un segreto C'è un buco Un buco? C'è un buco? Ah, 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 ah Oh, guarda quanta bella roba Dove? Ah, questo Poi questo Poi questo Sul lato sinistro Cos'ho trovato? Sì, lato sinistro Guarda quanta bella roba Quanta bella roba Arrivo Ho trovato il cannone flacco Allora, ho trovato... Guarda quanta bella roba Oh, questi qua avevano... Roba? Un bel arsenale Che bello guardare il cielo E vedere la linea dello skybox Ah, ho visto adesso Sì, sì, sì L'ho visto adesso L'ho visto adesso La bellissima linea dello skybox Pesce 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 Ecco Cos'è? È una GioGioRef? Non lo so Ha fatto un pesce Ok, non c'è nulla Torniamo su Toc E... Mi ammazza gli uccellini così? Sì Allora, let's go Oh! Stavo percadendo di sotto Ti immagini che serviva qualcosa? È morto un mali Chissà chi è stato Non lo so Qualcuno ha sparato Ah, wow Stavo salendo le scale E non vedevo nulla Mi sono detto Che cazzo succede? Poi caricamento Ah, ok Understandable Uh Una otto bolla Deve essere il tempio di Shinra Mi pare Indi Oh! Indi E io devo beccarmi la merda Eh, quanti ragazzi spari? Eh, contro un uccellino E ne spari più di 300, no? È esplodoso L'ho fatto esplodere io Guarda, un ali Ciao, un ali Eh, smetti di prenderti meriti Che non hai, bastardo Questa volta l'ho ammazzato Questo l'ho dito Cali, cali Cali, cali In un attimo qua Eh? In un attimo qua Indi Ma no! Ciao, un ali Oh Stavo, ecco Stavo per dirmi Lo vedo solo io L'effetto psichedelico Che sta facendo qualcosa Così Io sono curioso Ci vado Cali Cazzo è Oddio il mal di testa Che mi sta venendo Ah Affogo Affogo Che bello Ho trovato anch'io La cosa per la pistola di salvente Sì Ho trovato il potenziamento Era qua dentro Ah Piu Credo che guardando quella cosa Mi siano morte almeno metà Delle cellule cerebrali Che mi erano rimaste Aspetta, aspetta Aspetta Voglio che muoiano anche per me E per i miei spettatori Porca Guarda Ah Oddio i miei occhi Ah I miei occhi Ok Dovrei metterci il disclaimer Delle Delle crisi Per le crisi epilettiche Mentre sto scendendo Attenzione Crisi epilettiche In 3 2 Non devi andare di no C'è una nuova razza di scari Cosa? Dove sei? Adesso ci sono gli scari Che utilizzano le armi Oh wow Che bello Come se Non fossero già potenti di loro Secondo me Come hanno fatto A portare Quasi allo striminio La razza umana Perché erano già potenti Ah ma tu sei dato a quelle Beh erano già potenti di loro Mi ruttano addosso Eeeh Sto arrivando Tu continui a sparare Che magari ti sei E' enorme questo Ma questo è il boss Ma quanto cazzo è grande? Non lo so In ogni caso Mi è dato una frittata Dal grande a frittata Ci Hai fatto le polpette di scari Sono molto buone Se vuoi qua c'è Io mi stavo chiedendo Pure iPhone Io mi stavo chiedendo Una cosa divertente Ma se un giorno arrivassero gli alieni E noi per sbaglio Dicessimo Ah ma dai Proviamo a mangiarli Faremo le polpette di alieni Non li mangio Sai com'è Troppo simile alle verdure Ruttano Dov'è lo scopo Oh Vieni qua Ho voglia di regalarti questa Tieni Tieni Oh cristo È morto È morto Oh Cosa cazzo è questo Cosa c'è Che cavolo ci fa Ah la polpetta che vola Che cavolo ci fa Una Mike Bovzowski qui Mike Bovzowski Mike Bovzowski Ci sono le polpette che volano E minchia Allora è la polpetta che mi preoccupa Mi preoccupa con lo scuoletto lì Io salo sulla barca Ciao Sala sulla barca Sì mi sta seguendo Mi sta seguendo un Uno scari Buon divertimento Sta provando a seguirmi Non riesce a seguirmi Sfigato Gli Dove sei finito Su una barca Ah ecco C'è il pesce che prova ad attaccarti Provasi Provasi Sì è sotto la barca Vabbè è sotto la barca È ancora là sotto la barca Vabbè Eh vieni qua Che ti faccio vedere E ti mette Dio santo Vabbè scusa Vieni qua Vieni qua Ti faccio un po' il pette Ma scusa Hai messo Ma hai messo la mod Dove Si rimpiccia il piviano Amo Cosa No Nessuna mod Sono enormi Fottutamente Oh E questo cos'era Ok È divinato una polpetta Sono enormi Questo è quello che usa le armi Che ora è Ora non userà mai più È divertente Ma quanto sembrano primitivi Gli scarico Intendi Grossi Ma Grossi Molto aggressivi Ma Guardali Semplicemente guardali Sono una razza A guardarla Anche come combattono Così aggressivamente Sembrano così primitivi Eppure sono stra avanzati Li puoi notare come sono No questi qua sono i nali Ah è questa è la zona nali Ok Sì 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 Questo pianeta Napali è stato conquistato Agli scaric Fa conto Vai avanti Tira dritto Dovremmo chiamare pistol Per questo Perché? Ah è viola È viola? È così viola Ok Dove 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 Che nuota E lo so È quello che Ma dove Ma è più grande Che altro Cioè Nell'acqua Tipo Tocca Noi guarda Piccolini Oh guarda Uno squalo Che ti insegue No galleggiano Gialleggia Ho trovato il canone No Fa conto che se lanci Il Così il bio rifle Galleggia Vedi la fisica In questo gioco Cazzo La faccia Tutti quanti Guarda qua Che galleggia Galleggiano Il blob Adesso La gente Mi uccide Non può Insultare Half-Life Guarda Ho trovato il mio fucile Il bio ciuffile Te l'ho detto Prima Dove era Non l'ho Non l'ho sentito Scusami Ok Torniamo nella zona Psichedelica Credo di sì Perché forse Si è aperta La La gabbia sotto Si è aperta Quella cazzo Di gabbia Si è aperta Allora Sotto Dove c'era Alla zona Psichedelica Ah La psichedola Oddio Ah La mia retina Mie occhi No Si è aperta Quale cazzo Si è aperta Non guardare giù Guarda su È presente Quando dicono Non guardare giù Non guardare giù Ecco C'era qualcos'altro Io qua Perché vedo Cali Non so se Devo recensurarla Questa Vedo una regina Con sei tette Ok E' la te Shiva Minchia Shiva Shiva me la ricordavo Con sei brazza Non sei tette Vabbè Ok Shinra forse Ah ecco Mi ricordo È tutta un'altra bella cosa Ah qui abbiamo attivato Ah è vero Si sono aperti i portoni Perché sì Perché sì Bisogna attivare un fuoco Per attivare i portoni La tecnologia avanzata Di questi nali Ho attivato qualcosa Per sbattare Eh sì C'hai chiuso la strada Come c'hai chiuso la strada C'ha What the fuck C'hai chiuso la strada Ah perfetto Cioè io se io rifaccio così La riapro Non si attiva Prova Ho detto Non lo so Io sto andando avanti Ah ok l'ho attivato Dove sto andando Non lo so Ah eccola qua La zona rossa Qualcosa Ah ma ne ha quattro i tette Non sei Sono io che ho visto male Sono uno strabico Come il mio gatto Ok niente Non è neanche Quella dà che credevo Questa qua è Vandora La dà del fulmine Oh mio dio Sì Ti mangia un po' Di strane cose Ma ora si è attivata questa Sì Poverino Sto facendo video Sì Sì Sberla Tipo la sberla La Batman Tipo quella di Batman e Robin Ma gli animali Che sono in mezzo alle balle Dopo arrivano gli animalisti No Lo hai ucciso Dopo arrivano gli animalisti A romperci le balle Normale Si mettono in mezzo loro Alle balle Ma quando è che arriva La guardia animale Cristian Questo però lo mettono in mezzo Tipo Lì che parlo Eh si mettono in mezzo Il mio cugino Arriva la guardia animale Cristian No La guardia animale La guardia animale Un animale guardiano Perché Oh guarda Holy Jesus What the fuck Wow Dio è un furry Dio è un furry E guarda Può essere Oh Ah Che dite Che abbia sviluppato anche Dio qualcosa Salve Stiamo registrando Stiamo registrando Ma se vuoi resta pure A romperci le balle Stiamo giocando a real Registrando Posso dire Io Ce l'hai a real gold No Ecco allora Rialto Mi formale Cacchio Ah Ah Oh Oh Si è incastrato in mezzo Che succede Che succede Mi vedevi incastrato in mezzo Guarda guarda Ah wow Prima ho visto un territorio così E ora mi hai detto Ok c'è un'altra boss fight Adesso devi pure la guardia E fai Ah boss fight Stoppare di coglioni Ce ne sono due di boss fight La sotto Mi prendi per il culo Ah si Mi vedo Vuoi un consiglio personale Spara Qui In questa bellissima oratura Corri Corri Non ho ancora capito perché corri Ignora quello schifo che c'è lì Più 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 Che lo sai che quel coso con un tocco t'ammazza A prescindere Oddio come flickera Anch'io ho detto flickera come non so cosa lì Buona giovin Gli mi spettano su Ciao Ci si becca dopo Ciao Io voglio questo robottone Sbaglio o sei morto male Tu dici? Vabbè io vado avanti E ricomincio a correre Addio è stato un piacere Adesso c'è il bestione là davanti Oh cacca Da che senso c'è il bestione là davanti Piazzato lì a batterci il petto Come un gorilla Ma solo che passo così Oh grazie Oh grazie Ah dietro la cosa lì c'è Belle robe Grazie Mi hai salvato la vita Per l'ennesima volta tra l'altro Come sempre Sì Come ci ha fatto di diffugare E io entro qua dentro Allora io non mi ricordo Tutte le cose che bisogna fare in questa zona So che a un certo punto Sarà molto poco divertente Perché se Lo vuoi lo spoiler? Spara Perché si attiverà un allarme E Eccolo qua Ah ok E arriveranno Gli scari sono infiniti qui Mi prende per il culo No In che senso infiniti? Continua a suonare Ma siamo sulla nave scari? Sì Ah che bello Siamo sulla nave scari Scari Ah beh Guarda quando arriveremo Alla Alla missione finale Ah Aspetta non mi ricordo Ah Bisogna andare po' Non mi ricordo Ah Panei Sì Siamo usati Ok Bisogna andare da questa parte Mi ricordo Un tubo Ah Understand Ho capito Bisogna andare Sai come C'ho giocato quando avevo Tre anni a sto gioco Poi l'ho rigiocato A sette anni L'ho finito l'ultima volta Mi dì Eh Giù per il tubo Quale tubo? Dove sei? Ho 17 di vita e sto arrivando Salta Ok Quale tubo? Qui Occhio non farti ammazzare Ah ho capito Ho il lancialame Uh che bello Il lancialame Occhio che ti torno indietro le lame Ah tipo così Più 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 Occhio che ho 17 di vita io eh Salve Allora di qua Ah Ok Ok abbiamo attivato qualcosa Ha fatto splorcio Ah sì Adesso si è tirato qua visto Vita Dimmi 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 Ma non sono infiniti Vedi che sono finiti Sì Sono finiti perché abbiamo disabilitato l'allarme Ah erano infiniti se non lo disattivavi Sì finché rimanevi in quella zona Continuavano a venire fuori scari Ah Eh questo dormiva per terra Che cazzo fai Fa nullone Torna qui È morto Adora hai splaccicato Mille pezzettini Ha fatto splorcio Eh ho notato ha fatto splorcio Ah ok Il bio ciufile No Cali tu Ma che cacchio fai Ah ok Si ha una porta Si ha una porta aperta E se la porta non la apri Ehm Posso andare qua su C'è qualcosa di qua sicuro Ehm Qui Non c'è nulla Ah A cosa serve Allora sta roba Ah boh Più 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 Allora Ehm Un altro Più Ma dove cacchio sono Ma Spawnano qui davanti Ma sei morto Non lo so Sono morto E basta Sto arrivando A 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 Autore dei sovrapposti